Buongiorno a tutti, domenica 10 maggio. Nonostante un campionato altalenante siamo arrivati secondi e ci giochiamo senza grosse pretese questo playoff. La prima col San Giovanni l'abbiamo già vinta e se continuiamo a giocare così con un po' di fortuna possiamo sperare di arrivare in fondo. Dirige l'incontro il signor Zabeo, coadiuvato dai signori Torrisi e tutto il mondo. Il Santa Lucia aggredisce subito, lungo lancio di Nardi per Badia che la tocca per Varano, il suo tiro è ribattuto, poi c'è un fallo e l'arbitro ferma il gioco. Ed è ancora Santa Lucia, Salvagno per Nardi che lancia Badia, la tocca per Fiero ma si scontra con il difensore, la palla esce. Il San Giovanni reagisce con questa azione che parte da rimessa da fallo laterale, Benini scambia con Crema e tira, Peritore para facilmente. Ma è Santa Lucia che con questa azione complessa arriva subito al gol. Peritore per Olivieri che serve Porcelli, si districa con il difensore e la mette per Salvagno che serve Nardi. La sua apertura per Peritore è intercettata da Marastoni, ma Peritore recupera palla, restituisce a Nardi che lancia Ambrosio sulla sinistra del campo, gran tiro e tocco di testa di Badia e la palla in rete. Alla ripresa è ancora il Santa Lucia che ci prova, battuta di Salvagno da calcio d'angolo, rimessa della difesa e tiro al volo di Badia che spella la traversa. Azione del San Giovanni, Crema viene servito, gran tiro verso la porta, la respinta di Peritore è incerta ma Cardone non riesce a metterla dentro. E nuova azione del Santa Lucia, Varano la mette per Porcelli, Nardi la chiama e tira, stavolta il suo tiro non è preciso, è alto sulla traversa. E ancora un tentativo Santa Lucia, Porcelli per Fiero che la mette per Ambrosio che ci prova, il tiro è fuori misura e passa sul palo alla destra di Peritore. Poco dopo la tensione dell'arbitro è chiamata per Olivieri a terra, viene assistito dallo staff ma deve lasciare momentaneamente il campo e si rivede il San Giovanni. Bisogno lancia Crema sulla destra del campo, arriva anche al tiro ma il tiro si perde sul fondo ed è ancora San Giovanni. Marastoni riceve palla, si prepara il tiro e fa un rasoterra che Peritore blocca. Nel tentativo di raggiungere il pareggio il San Giovanni si butta con Fenzi sulla destra del campo, fa un gran tiro ma è alto sulla traversa. Dopo le cure Olivieri rientra in campo, la sua punizione è intercettata ma Nardi recupera palla, lancia Varano sulla sinistra del campo che tira verso la porta, Pateracchio tra difensore e portiere, la palla sfila, Badia non può recuperarla. Adesso c'è questo lungo lancio che arriva nell'area del Santa Lucia, la palla rimbalza, Marastoni ci prova con una mezza rovesciata, poi la spara ma Fiero devia, poi Peritore fa un miracolo, respinge la palla verso il centro dell'area e Nardi spazza. Il San Giovanni abbatte Ambrosio e conquista palla, si lancia sulla destra del campo con qualche passaggio e qualche tiro, arriva a fondo campo, c'è il tiro finale che è alto sulla traversa.
e purtroppo il gioco viene di nuovo fermato per dei problemi a Olivieri, deve lasciare il campo e viene sostituito da Viola. E ultima azione del Santa Lucia, rimessa di Salvagno per Porcelli che riesce a tirare, Castellani è piazzato e para. Siamo veramente alla fine, c'è questo fallo di Viola su Cardone, ma non c'è tempo per batterlo, l'arbitro fischia e manda tutti negli spogliatoi. Comincia il secondo tempo, batte il San Giovanni. Il San Giovanni parte forte, Crema dall'estrema sinistra del campo fa un traversone, un compagno colpisce di testa la palla che esce a fondo campo colpendo la traversa. Sostituzione nel San Giovanni, il numero 7 Fenzi lascia il posto al numero 18 Ballarini. E azione personale di Marastoni che si lancia a centrocampo verso la porta del Santa Lucia, spara ma è alto sulla traversa. In sostituzione anche nel Santa Lucia, Riva prende il posto di Varano. Lunga discesa di Peritore che dal limite dell'area la mette per Riva che si libera del difensore, fa un traversone per Fiero, colpo di testa che finisce a fondo campo. Retro passaggio di Nardi intercettato che finisce a Lollato che serve Cardone, il suo tiro si stampa sul palo ed esce a lato. Lancio di Nardi per Peritore che dalla destra del campo fa un passaggio per Porcelli, Castellani anticipa. E ancora un lungo lancio di Nardi in avanti, la palla arriva a Badia che tira, Castellani para. Adesso è Vanzetta che fa questo tiro verso la porta, Peritore para in due tempi. E altra sostituzione nel San Giovanni, Viesti prende il posto di Lollato. Adesso è Crema che serve Marastoni, il suo tiro colpisce la schiena di Salvagno ed esce a fondo campo. Sulla successiva battuta da calcio d'angolo, Peritore vola e mette la palla in fallo laterale. E ancora una sostituzione nel Santa Lucia, Badia lascia il posto a Tomelleri. E poco dopo su questa ripartenza viene lanciato Riva, si prepara il tiro, insacca per il 2-0. Prima della ripresa c'è un'altra sostituzione nel San Giovanni, Andreis lascia il posto a Coctali. Alla ripresa del gioco il San Giovanni si lancia con rabbia verso l'area del Santa Lucia, con questa azione travolgente non ho voglia di cercare i numeri si vedono anche poco, guardatevi l'azione, traversoni, ribattute e palla che alla fine finisce a lato. E un po' di gloria anche per Rabar che con tutte queste azioni avrà il mal di testa. E forse è il tempo di rinforzare un po' la difesa, entra il numero 18 Prota ed esce il numero 7 Porcelli. E vediamo anche questa esecuzione di Ambrosio su punizione di Prota. Il nostro Ambro è d'acciaio, per lui nessun problema. Scusate, quasi nessun problema. Tutto sommato, vista la botta, è andata anche bene. E adesso per la discesa di Matteo Prota che la mette per Riva, tenta un passaggio verso Tomelleri ma Castellani neutralizza.
il recupero è ormai impossibile, ma il San Giovanni non ha mai smesso di provarci. Uscita di Peritore dopo il cross di Menigoi e recupero palla di Vanzetta che ci vuole provare, il suo tiro non c'entra alla porta. Ed ancora discesa di Marattoni che crossa sulla ribattuta. C'è un altro cross in avanti, l'arbitro fischia e chiude la partita. Stiamo chiudendo una stagione in crescendo, siamo stati bravi, siamo stati anche fortunati, speriamo che duri.